A nome mio e a nome dell'amministrazione desidero invitare i responsabili di questo brutto atto vandalico a costituirsi al nostro comando di polizia locale ed assumersi le responsabilità di quanto fatto. Se sono minorenni, accompagnati da dei genitori. Sono avvisati gli autori dell'ennesimo atto vandalico che si è verificato nei giorni scorsi nell'area verde retrostante Villa Caffo Navarrini a Rossano Veneto, dove c'è chi si è divertito a sradicare dall'impalcatura metallica di una delle due tribune più di una trentina di sedute, gettandole tutt'attorno. Un episodio che l'amministrazione intende perseguire senza se e senza ma, pensando anche che non è la prima volta che la stessa tribuna, usata durante i numerosi eventi estivi, viene presa di mira da chi non ha altro da fare se non danneggiare la cosa pubblica. È già la terza volta, la terza occasione. Le due precedenti siamo riusciti a individuare due gruppi diversi di ragazzi minorenni. Siamo riusciti appunto individuarli e accompagnarli anche dalle famiglie. Hanno negato di essere stati loro a fare il danno, però è vero anche che non avendo la prova si ha un po' le mani legate. Quest'estate c'erano le piante a ostruire le immagini delle telecamere, adesso senza foglie le telecamere dovrebbero aver inquadrato, sta indagando il nostro comando, unitamente ai carabinieri, e dovremo riuscire quantomeno a trovare i responsabili. Ecco. Ecco, certo è che fa rabbia. Adesso io ho dato mandato al nostro ufficio lavori pubblici di togliere tutte le seggioline che saranno poi messe ogni qualvolta ci sarà la necessità per qualche manifestazione. Fa rabbia anche la questione di vedere deturpata così la cosa pubblica. Non posso neanche sentire giustificazioni del tipo che non ci sono spazi per i ragazzi, per i nostri giovani, perché Rossano in particolare ha un'offerta sportiva importante, ce ne sono attività se uno vuol fare qualcosa. Ecco, giustificare anche da parte di qualche adulto queste azioni dicendo che vengono fatte perché i ragazzi non hanno spazi adeguati, secondo me è irresponsabile, sono affermazioni irresponsabili.